Ciao imbruttiti, oggi sono a Rivoli Veronese in provincia di Verona e oggi vi parlo di uno dei pilastri cementizi della cucina veneta, tradizione di Verona, dove è una vera e propria istituzione spudoratamente buona, la Perà. Siamo venuti a casa di nonna Paolina, lei ha 85 anni, veronese, doc, vera maestra della tradizione della Perà che adesso ci andrà a raccontare. È la tradizione, sì. Non è quel che le fa, ma non è quel che non le fa. Guarda, l'ha sempre fatta. Quando viene a ora di mangiarla, ce le fa. Non fa una piega sto discorso, perché sono così orgogliosi della Perà. Non ho mai capito, perché mi qui altri non ho mai parlato. Ah, ecco. Non devo chiederle perché. Anche questo è un discorso che non fa una piega. Una salsa di pomodoro. E quindi a Napoli che ha la salsa di pomodoro e a Verona? Della Pevrà. Io ti adoro con la salsa di pomodoro. E nonna Paolina? È un po' birichina. Ah, ecco. Fare il brodo. Per il brodo. Se il misto è più buono, no? Lingua, pollo e carne. Mette nella pignata con l'acqua, dopo si fa bollire finché è cotto. Mi lo fate voi 2 ore. Poca di sale e basta. Sedano, cipolla, così la carota, ma io la carota non. Ah, ti piace la carota? Non mangiamo 70 da piccola. E l'ossobuco per la Pevrà, l'ossobuco. È dentro la miola. Quella è la miola. Pane nostro e pepe, formaggio, grana padana. Grana padana e grattugiato. Sono 1, 2, 3, 4 e il brodo. Carne. Pepe, te ne va un bel po'. Ecco, nonna Paolina abbonda col pepe, Sì, perché gli di Pevrà. Pane, Il pane si mescola. fino che diventa denso. Ma porca la bissamora. Porca la. Bissamora. L'ultima che metto il formaggio, la miola. Non mai su vece qua. Che ti portare a casa tua mamma. Portati a casa una scarsella. Una scarsella piena di Pevrà. Nonna Paolina ci ha preparato il bollito. Questa è la Perà per accompagnare la carne. C'è proprio cos'è il bollito con la Perà? Sì. Così dice giusto? Così. Si mangia così la Perà. Giale. Grazie. Nonna Paolina prepara anche la Perà a volte per le sue nipoti al bar trattoria La Passeggiata qua vicino a Spiazzi. La facciamo un sacco di complimenti. Nel bar a sedere. Ah, ecco perché la prepara con la scusa del vero. Mi metto tanto. Ben goto dopo che passa. Saluti e baci, paga la multa e taci. Chi vuol sapere chi sono io, cavate le scarpe con il medrio.